Katy Perry ha celebrato l'indimenticabile notte del Super Bowl con un nuovo tatuaggio. La cantante, esibitasi nell'intervallo del match tra i Seattle Seahawks e i New England Patriots, si è fatta incidere sulle dita a un tatù raffigurante il numero 49 in caratteri romani, in memoria della 49esima finale dell'evento sportivo più seguito negli Stati Uniti. Al The University of Phoenix Stadium, Katy ha fatto il suo ingresso a cavallo di una finta tigre cantando Roar, singolo estratto dal suo ultimo album di successo. Poco dopo, ad unirsi alla cantante, sarebbero state altre due star di successo mondiale come Miss Elliot e Lenny Kravitz, con cui Katy ha duettato in I Kiss A Girl. Il finale ha visto Katy giunta al quarto cambio di costume con un abito argentato ispirato alla bandiera americana volare da un punto all'altro dello stadio a bordo di un'enorme stella sulle note di Firework.